Il gruffalò Un giorno, il topino allegro e gioioso andò a passeggiare nel bosco frondoso. Il colpe lo vide. Che buon bocconcino! Pensò, osservando il bel topino. Ciao, topo! Tu sai, la foresta è insidiosa. Dai, vieni da me che ti offro qualcosa. Eh, sei molto gentile, ma dico di no. Mi vedo per cena con il gruffalò. La volpe gli chiede, chi sarà mai? Ma come, davvero tu non lo sai? A zanne tremende, artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati. E dove lo incontri? Tanto alla roccia dall'acqua lisciata. Per cena divora, volpe impanata. Volpe impanata? Ehm, ho da fare! E la volpe parì senza farsi pregare. Che volpe sciocca! Pensate un po', crede che esista il gruffalò. Avanti andò il topo e incontrò la civetta, che scese dall'albero senza gran fretta. L'uccello pensò. Ma che dolce spuntino! E senza indugiare, si fece vicino. Ciao, topo! Dì un po', stasera sei solo? Chi va una cenetta da prendere al volo? Eh, sei molto ospitale, ma sono impegnato. Dal gruffalò a cena sono stato invitato. L'uccello gli chiese. E chi sarà mai? Ma come? Davvero tu non lo sai? A ginocchia nodose. E terribile unghione. E un bitorzolo verde in cima al nasone. E dove lo incontri? Qui, in riva al fiume. Ah, e mangio civette con tutte le piume. Con tutte le piume, tremò la civetta. E, bum, volò via come una saetta. Stolido uccello e gran credulone. Il gruffalò è solo una mia invenzione. Avanti andò il topo nel bosco frondoso. Contento, felice, allegro e gioioso. Un grigio serpente sbuccò tra l'erbetta. Ma guarda quel topo! E pensò, che cenetta! Ehi, topo, che fai solo nella foresta? Dai, vieni da me che facciamo una festa. E sei molto gentile, ma ti dico di no. Mi incontro per cena con il gruffalò. Con il gruffalò? Chiese. E chi sarà mai? Ma come? Davvero tu non lo sai? A occhi arancioni, una lingua mollicca. E a culei violacei sulla pelliccia. E dove lo incontri? Qui, in riva laghetto. Ah! E adoro i serpenti cotti al funghetto. Per pentio al funghetto? O per tindirindina? Scivolò via tra l'erba fina. Che sciocca la biscia! Nemmeno si sogna che il gruffalò è solo una bella menzogna. Ma ecco che il topo, non molto lontano, si trova davanti a un tipo un po' strano. Con zanne tremende e artigli affilati e denti da mostro di bava bagnati. Ginocchia nodose e terribile unghione e un bitorzolo verde in cima al nasone. E occhi arancioni e lingua molliccia. E a culei violacei sulla pelliccia. Aiuto, aiuto, si salvi chi può! Ma lei resiste il gruffalò! Il mostro esclamò. E dopo, ho fame! Saresti assai buono mangiato col pane! Ti sbaglio, mio caro! Io sono la creatura di cui tutti qui hanno paura! Lo so che non sembra, ma non è una bugia. Appena mi vedono, scappano via! E se non ci credi, vieni con me! Ok, disse il gruffalò ridendo tra sé. Avanzarono i due nella foresta ombrosa, finché il gruffalò disse Ehi, sento qualcosa! Li vide il serpente e rimase di stucco. Gli sussurrò il topo E non c'è trucco! Corbezzoli, è vero! Esclamò la biscia. Scivolò via tra l'erba liscia. Il gruffalò fece Ma è stupefacente! E il topo rispose Non sono uno che mente! Camminarono i due senza gran fretta. Poi il gruffalò disse Toh! Una civetta! L'uccello li vide e rimase di stucco. Colì il gruffalò E non c'era trucco! Civetta, sei tu? La salutò il topo. Ciao, ciao, caro amico! Vediamoci dopo! Han tutti paura! Disse il mosso interdetto. E il topo rispose Gliel'avevo pur detto! Andarono avanti Tra l'erba e tra i sasti. Poi il gruffalò disse Mmm, sento dei passi! La volpe li vide E rimase di stucco. Un gruffalò vero! Non era un trucco! Addio, caro topo! Dunziato esclamò E in fondo alla tana Se ne scappò. Il topo concluse Lo vedi da te? Qui attorno Han tutti paura di me. Ma ora mi sa Che ho una gran fame. Che voglia di gruffalò col salame! Gruffalò, hai detto? Mmm, ho un impegno! E via scappò il mostro Senza ritegno. Tra il fiore e le foglie E gli aghi di pino Si siede felice il bel topino. Poi trova una ghianda. Mmm, è squisita! Che bella giornata! Che dolce è la vita! Grazie! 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 Grazie!